Con Sofia e Agostino Salutiamoli, eccoli qua, guardate che ci salutano Sofia, allarga le braccia come se fosse un gappiano E saluta, bella lì Chissà che bello davvero quando erano là sopra l'isola di Bergeggi Chissà che panorama, va bene Insomma, se volete vivere questa emozione Anche voi fatevi un bel volo col parapendio Col paramotore in tandem, in coppia Intanto abbiamo un altro paramotore in partenza, attenzione La piccola Matilde ha qualcosa da dire Ciao piccola Matilde Ha cacciato un urlo la piccola Matilde Ciao Ciao Ciao